Oggi in 10ª Commissione Attività Produttive, Commercio e Turismo è stata incardinata la proposta di legge che porta la mia prima firma sullo status delle comunità marine e lacuali. Si tratta di un passo importante che avevo già annunciato nel summit del G20 Spiagge ad Alghero, dove avevo raccontato il percorso di questa proposta e oggi finalmente si avvia l'iter in Commissione. Voglio ricordare che il G20 Spiagge è un network di comuni che hanno più presenze turistiche in Italia, che si incontra per discutere e trovare soluzioni per dare la migliore gestione ai territori che hanno un'alta pressione turistica, le cosiddette città fisarmonica. Alle città marine abbiamo aggiunto anche i laghi, avendo gli stessi problemi di pressione turistica. Ecco, questa proposta di legge è stata sottoscritta da tutti i capigruppi di maggioranza della 10ª Congressione, ai quali si sono aggiunti moltissimi parlamentari del centrodestra, pertanto da un ampio sostegno. Ha avuto un percorso lungo di ascolto, 6 anni di lavoro fatte dal network del G20 Spiagge, in collaborazione con gli stakeholders, con l'ascolto delle regioni, ma anche coinvolgendo in fase interlocuzione parti del governo. Pertanto direi che siamo assolutamente a buon punto, siamo arrivati al momento di mettere a terra questo progetto. Ricordo che riguarda un segmento turistico che contribuisce in maniera sostanziale per il PIL. Io vengo dal Veneto, per cui una regione turistica che per il turismo si classifica e si guadagna posizioni da record. Pertanto questa proposta di legge ora rimane aperta a quella che è la fase di ascolto per eventuali emendamenti che possano migliorarla. Non siamo riusciti a coinvolgere fino in fondo le opposizioni, pur avendo iniziato un percorso assieme, però insomma contiamo che presto possa diventare legge e dare appunto ai comuni, alle località marine di lago questo status speciale per poter diventare degli interlocutori diretti con il governo, proprio per soddisfare quelle esigenze che possono permettere di rimanere competitivi per quanto riguarda la parte turistica, aumentare la sostenibilità di questi territori e portare benefici anche per i residenti di questi territori. Il caffè del mare, un luogo dove ogni momento si trasforma in un'esperienza gustosa e appagante da vivere in coppia o con gli amici, immersi in un'atmosfera accogliente, vivace e inconfondibile. Sarai accolto con il sorriso, seguito con cura e consigliato con professionalità, perché per noi ogni ospite è speciale. Caffè del Mare, Via delle Nazioni Unite 56, Isola Verde, Chioggia.